Buonasera, qua di nuovo su De Previsione Uperfetto, interessa? Ancora lei, salvo, no, di prego Eccomi di nuovo qui dal vostro peggior incubo e alla faccia di chi non vuole Basta si faccela con me Mi sembra di sì Le previsioni del tempo Forza, muoiamoci Sulla Sicilia abbondante precipitazioni Sempre che piove, scusi, sapevo sempre Sicilia, ma sempre che piove Dicevo, sulla Sicilia abbondanti precipitazioni sul fronte caldo A causa di un vortice depressionario Come se fosse Antani Tapioco E' stata seccare, salvo Scusa, ma non fa con la supercazza Sì, praticamente sì Sì, significa Antani Tapioco E non sa che dire, scusa, ecco Questo fenomeno di supercella convettiva E' caratterizzata da correnti ascenzionali e discenzionali Ascenzionali e discenzionali Siamo qua per mezz'ora Un bel posto come vigilesta, no? Anche E vanno su e giù E su e giù E continuiamo a dormire Come in un amplesso fumigatorio Scusi, cosa è l'amplesso fumigatorio? Ecco Ve lo dico in separatà Eh sì, sempre dopo ce lo dice la signorina Eh, lo dice solo a me A te, sì E tu non vedi l'ora? Che ti lo dica Tromba d'aria Ah, ecco qui Un applauso, la tromba d'aria Ci mancava la tromba d'aria Ah, è l'ora Il ciclo, il ciclo, il ciclone Che ciclone che mi è venuto Aiutala, salvo Un ciclo, il ciclone violento Di durata di venti, venticinque giorni regolari Con lievi ritardi Ah, è compatibile il ritardo Il meteo, il meteo del basso Il flusso maestrale Si interrompe da nord-est Flusso maestrale Calmata, si è calmata E passo a passare Adesso ora riparte, riparte Con venti violenti, violenti E pioggia, goccia Fredda e termina in una In una trovo In una topopausa Una topopausa Io quando c'è la signorina Esco sempre con l'ombrello Ma scusa, un attimo Che ho esempio Il detto topopausa È una tropopausa Cos'è la tropopausa? Tutti i fenomeni riconducibili Purtroppo a quel maledetto buco Buco? Quale buco stiamo parlando, signorina? Dello zono E ora bravo se il buco è lo zono E dopo il buco? Non ho capito niente Sì Però mi è simpatica Mi sta cominciando a diventare simpatica Ciao Senta, ma Alicido come va? E' venuto proprio adesso, dico Dovrei uscire Ecco Del vostro peggior incubo Sta uscendo E tutto è Ti auguro Uno splendido Fino di settimana Fallo uscire Tutto qua Fallo uscire Raccidiamo questa nuova camessa Via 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 Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie.